Ciao da Adrian e Iris, vediamo insieme un gioco che a noi piace tantissimo, il ruba bandiera, ripensato per piacere al tuo cane dal suo punto di vista. La premessa è che il tuo cane sappia condividere. Scendi uno stracetto morbido e fai un nodo al centro, sarà una bandiera perfetta. Andate insieme a posizionare la bandiera a terra, a una distanza che crescerà via via, poi torna alla linea di partenza fino al tuo via. Via! Ora la gara che arriva prima alla bandiera. Bravo! Quando prende la bandiera e subito richiamo su di me, mi rendo interessante con il movimento e lo invito a giocare a terra e mola. Se il tuo cane ha un buon resta, meglio ancora. Dopo il tira e mola, lascialo vincere ancora. Per lui sarà un wow, sono forte, ho vinto, felicità a mille. Puoi giocare partendo entrambi dalla stessa linea oppure con la bandiera al centro e partite dai due lati opposti. Le due regole più importanti di questo gioco. Uno, che il tuo stato d'animo sia sereno e gioioso. Due, lascialo vincere. Aumenti la sua autostima. Ricorda che stai giocando. Divertiti per divertirlo. Alla prossima!